Amici di Directa Sport, buon pomeriggio dal capo comunale Occone di Porto Torres per questo bel tuffo nel campionato di terza categoria, girone F, di fatto quello sassarese con 14 squadre. Questo è il big match tra la formazione della SGS Turritana e la Vidalbese. Ne approfitto per salutare una nuova voce di Directa Sport che ringrazio e che saluto, Matteo Mereu. Riceve palla nuovamente De Montis che allarga molto bene quindi per il terzino che va su a cercare la torre da parte di Pinna, chiuso comunque dalla difesa della Turritana che però non riesce a ripartire perché c'è ancora la Vidalbese in possesso di palla. Ancora De Montis, allarga, cerca Pinna, a tu per due col portiere, Pinna si presenta davanti all'estremo difensore, cerca poi la palla a rimorchio, non c'è nessuno dei suoi. Tra l'altro la Vidalbese ha commesso fallo in attacco, quindi calcio di punizione per la Turritana. Poco più di 20 metri ci separano dalla porta difesa da Deledda. Rincorsa per Lotto che parte col destro, palla che arriva facile però tra le parti di Deledda. Chiuso dalla Vidalbese che prova a ripartire, ma c'è Cano in traiettoria che poi gestisce molto bene dalle parti di Leoni, uno sguardo in area di rigore, cerca addirittura il tiro, il numero 22, molto bravo qua Deledda, prima vera occasione della partita con Leoni che scalda i guantoni di Deledda. Arbitro che finora non ha estratto nessun cartellino, anche perché la partita è stata abbastanza tranquilla dal punto di vista arbitrale finora. Parte Oggiano, palla dentro e colpisce la traversa clamorosa, anzi traversa palo la Vidalbese, poi in qualche modo spazza via. Oggiano attende solo il fischio dell'arbitro mentre ci sono due uomini in barriera per Garofalo. Parte il 5 a cercare Pinna di testa e qua è stato bravissimo Garofalo che riceve anche i complimenti da parte del difensore avversario perché con una smanacciata ha evitato che per la sua squadra si compiesse il peggio. Tirare di rigore, Oggiano manca, lascia scorrere e guadagno allontana dove c'è Soltanto Nali alle prese con Pinna, buca l'intervento del 19, attenzione che può scappare via l'attaccante della Turritana, cerca il dribbling su Pinna che rallenta quantomeno l'attaccante della Turritana, ancora Nali, va via, cerca il cross, dentro per Baldino che non colpisce il pallone, alla fine se lo ritrova tra le mani Deledda, ha avuto un'ottima occasione da gol la Turritana. Moretti davanti al numero 5 della Turritana che va a rilancio lunghissimo fino all'area di rigore, diventa buono per Baldino che prova a calciare, mettere in mezzo, tiro cross che alla fine arriva comodo tra le braccia di Deledda nella sua metà campo. Spano tocca per Pinna, ancora Spano, può crossare, cercava sulla verticale dei Montis, poi Oggiano, eccolo il cross, a cercare Moretti che anticipa di testa Oggiano, attenzione perché c'è Spano che però è in posizione irregolare, qua ha rischiato la Turritana, quindi Montes alza un campanile che favorisce Nali che gioca molto bene in testa per Manca che calcia col corpo all'indietro in controbalzo, tiro che termina fuori dallo specchio della porta difeso da Deledda. C'è Pinna in posizione regolare, arriva il cross e forse c'è un tocco col braccio, il direttore di gara non è d'accordo e allora Garofalo fa ripartire l'azione, poi attenzione perché l'arbitro ferma tutto e estrae anche il cartellino giallo ai danni di Moretti che in una partita che significa tanto per le sorti del girone F della terza categoria. Rinvio sbagliato, triplice fischio allo stadio Occone, finisce qui 0-0 tra Turritana e Vidalbese con nessuna delle due squadre che riesce quindi a portare a casa i 3 punti, un punto a testa che mantiene le due squadre a distanza di 6 punti. Per la Vidalbese questo è il primo pareggio in campionato e quindi dopo 11 vittorie arriva il primo pareggio per gli ospiti.